Lei va spesso al cinema? Beh sì, abbastanza E che film gli piace vedere? Quelli belli, le cannonate Quelli con Sofia Una Filomena Marturano interpretata da Sofia sarà veramente una cosa meravigliosa Per me De Sica è senz'altro un grande attore ma soprattutto un gran regista Io trovo che De Sica con Sofia Loria ha fatto sempre dei film meravigliosi Mastroianni è anche un po' fanatico ma è un uomo che sa il fatto suo Cretino, cretino Sei un cretino e fedente Io mazzino a tutti quanti Matrimonio all'italiano Due grandi attori rivivono per voi l'indimenticabile vicenda di Filomena Marturano La storia che ha divertito e commosso due generazioni Ne ho bisogno di un me E poi mi sono grande Non si devono affilire Quando vanno a cacciare la carta un documento Devono avere un nome Sarei chiamati come a me Arei chiamati come a me Ma all'attena quale monsina I quali voleva portare qua nella casa mia col nome mio i suoi figli quei figli di Vichel Tuo, ti fontano ! Stanno conticine da Maserzo. Tiè, i figli non si pagano. Sto a casa mia sotto il tetto coniugale. Di qua non mi muovono neanche i carabinieri. Ma la femmina, ma la femmina si è stata e tale si è rimasta. Fate che parli di tua moglie. Qua moglie, ma quella moglie ! La tua, la signora Soriano, io, me ! Ma non mi avete fatto ! Alzi le mani, le ginocchia. Vai, vai il cuore. Matrimonio all'italiana. In un film eccezionale, due grandi personaggi, due grandi interpreti. Mi volevo rubare un cognome. Non conoscevo solo le leggi mie, quello che fa ridere di me. Non conoscevo solo le leggi. Si, le lacrime scinde, le luce scinde, si stunde. Nooo ! Tu lass'mi giangere. Lass'mi giangere. Lass'mi giangere. A presto